ah ce l'aveva spent Nati poco a poco più su ancora, ancora, basta, scendi la gamba piena, brava, ecco va bene nascondi quella scala, perfetto bravissima, ecco ci senti, brava ferma così, Nati nuota il viso dall'altra parte per piacere, da quella parte, brava, e c'è anche più basso il metro, bravissimo, ok